Uno, due, tre Che cosa ti fai a 6 di dicembre? Andiamo da qualche parte? Ma ti fai volendo a veste Perché? Andiamo a vedere quello che fai la la? Qua è a fare? A 7 di dicembre Ad decite! Ad decite! Cos'è la decite? Un festival Ah, e dove sei Eva? O fan, Vigila e Manin O... O Burrida O Burrida, a Burrida Famiglia, группa E con fraternità Inter 7 E qui passa? Golè ... Gesso Lett COME DAR Les sue leaologiano cantino El Glückio Sol and then the shell Vabbè, allora l'alganiamo, se stai uscita nella mamma già è bella, è abbastanza. La mamma già è bella, è abbastanza.